abbiamo il dottor Marco Martello, collega, che si occupa di irrigazione con l'Agrostar e soprattutto con la Valle, di cui è importatore, no? E qui da noi abbiamo un ottimo esempio di un Ranger applicato anche addirittura in ratio variabile. Da te il compito di farci introdurre, diciamo, nell'ambito tecnologico di questa macchina e di questa tecnica irrigua, proprio perché il dottor Mari fino adesso è riuscito bene a spiegarci quello che può essere l'opportunità offerto sia da questo sistema di irrigazione e sia anche proprio dal ratio variabile. Bene, grazie Lorenzo, buongiorno a tutti. Sì, io sono Marco Martello, sono responsabile commerciale per Agrostar. Agrostar è un'azienda storica del settore, nasce nel 77 e nasciamo dal mondo del drenaggio tubolare, del mondo degli spianamenti e delle sistemazioni idraulico-agrarie. Ma nel correre del tempo, ancora negli anni 80 fino agli anni 90, ci si è resi conto che il creare delle grandi superfici, diciamo, con delle sistemazioni idraulico-agrarie idonee all'installazione delle grandi macchine, delle ali articolati, si è visto appunto l'opportunità di entrare nel mondo dell'irrigazione, e dagli anni 90 siamo appunto distributori per il marchio Valli, che è una multinazionale leader di mercato rispetto a quello che sono le ali articolate, che è un po' l'argomento di oggi con i sistemi di irrigazione di precisione. Valley, diciamo, è un'azienda che appunto nasce negli anni 50, in qualche modo, diciamo, comprendendo l'importanza del poter irrigare con sistemi, diciamo, ad aspersione, però a basso consumo sia energetico che idrico, e ha sempre avuto una visione, diciamo, verso il futuro, quindi già a partire, diciamo, dai primi anni 80 fino agli anni 90 cominciare comunque con dei pannelli già più tecnologici, poi arrivando a dei pannelli di comando digitali, fino andando a finire appunto sul mondo del telecontrollo. È chiaro che appunto la gestione di queste grandi macchine più è agevolata e più si riesce a rendere efficiente, e più diventa, diciamo, conveniente poi per le aziende agricole utilizzare questi sistemi. Poi già, diciamo, nel finire degli anni 2000, fino al 2007-2008, insomma, sono venute avanti le esigenze appunto di quello che adesso è l'irrigazione di precisione, e quindi, diciamo, c'è stato tutto quello che è lo sviluppo dei sistemi a ratio variabile, che abbiamo parlato anche il professor Morari, che vedremo più avanti, diciamo, in modo dinamico. Adesso andiamo a vedere un po' cosa sono però queste macchine. I Pivot Ranger sono ali articolate, così vengono chiamate, sono delle strutture in come vedete, grandi campane fatte da tubazioni in diametro del 160 che le mantengono poi fino a quelle che noi chiamiamo le torri, che sono, diciamo, quelle torri dove si vedono le ruote. Da quelle torri scendono giù dei cavi elettrici fino ad alimentare dei motori elettrici a basso consumo. Stiamo parlando di motori da 0,6 cavalli, insomma veramente poco, alimentano la forza vuota e vanno via piano piano, perché comunque sono macchine, diciamo, che alla velocità massima vanno a 100 metri ora, quindi sono macchine molto lente con un rapporto di riduzione molto importante, stiamo parlando di 1 a 52, quindi non servono grandi potenze. Nonostante le altissime dimensioni, come vedete, stiamo parlando comunque di un'irrigazione spray, di un'irrigazione molto uniforme e molto efficiente. Andando, diciamo, a vedere quello che è quella che noi chiamiamo irrigazione, quindi la parte superiore alla tubazione, come vedete in questo caso ci sono le valvole perché si collega al mondo poi che vedremo del sistema di irrigazione di precisione, ma fondamentalmente c'è una tubazione che esce con quella curva a 180 gradi, scende giù perché poi, diciamo, anche lì lo sviluppo è stato quello di portare l'irrigatore vicino alla cultura, quindi evitare così le dispersioni per deriva dell'acqua, quindi abbassare l'irrigatore, avvicinarlo alla cultura e utilizzare sistemi spray come quelli che potete vedere, diciamo, nella ripresa.
Questi sistemi questi irrigatori, diciamo, hanno la capacità di rompere l'acqua in gocce abbastanza distribuite, diciamo, su tutto il terreno, e quindi creano una sorta di effetto pioggia. Questi sistemi li chiamano, tecnicamente wobbler, però creano proprio delle gocce che non sono nebulizzate, ma sono molto uniformi, e quindi questo permette, avendo una vicinanza come in questo caso di un paio di metri tra uno e l'altro, di riuscire ad avere un'elevatissima uniformità di distribuzione. E in questo modo appunto si raggiungono delle uniformità in tutta la macchina molto elevate. L'altro aspetto che è molto importante è legato alla pressione. Le macchine, questo tipo di macchine, lavorano a basse pressioni, si lavora a 2-3 atmosfere, quindi bassi consumi energetici, ma anche appunto un aiuto proprio in quello che è la qualità dell'irrigazione. Non basta solo la bassa pressione, addirittura mettiamo quello che chiamiamo regolatore di pressione, quindi se guardate, diciamo, quello che è la curva dove scende la calata, noi vediamo quell'oggetto lì a forma di ovale, chiamiamola così, quello è il riduttore di pressione. Il riduttore di pressione permette che ogni ugello arrivi a una pressione costante, in questo caso sono da 1,4 bar, ma oggi, perché è una macchina realizzata ancora alcuni anni fa, oggi stiamo lavorando addirittura a 0,7 bar, quindi abbiamo delle macchine, diciamo, enormi, di grande estensione, macchine da 300, 500, 600 metri che lavorano da un bar e mezzo fino a 3 bar, quindi bassa pressione. Ecco, questo, diciamo, è l'aspetto positivo di questo tipo di macchine. Quella che vedete rientra nella famiglia dei Ranger, perché, diciamo, possono avere sono due grandi famiglie. C'è la famiglia dei pivot, che sono state le prime macchine, quindi non hanno questo che noi chiamiamo carro che avanza frontalmente, ma hanno una struttura, un perno, diciamo, centrale, e su quello tutta la macchina ruota, che sono, diciamo, le macchine più classiche. Poi però chiaramente si adattano meglio ai campi che hanno una forma abbastanza quadrata, quindi che non abbiamo un lato molto più lungo e uno più corto. Però poi l'esigenza è stata appunto di adattarsi ad appezzamenti che sono lunghi ma meno larghi, e quindi poi è nato quello che sono, che noi chiamiamo, insomma, Ranger, macchina ad avanzamento lineare. La differenza sostanziale quindi riguarda proprio quello che è l'elemento del carro, questo che vedete. Il pivot, appunto, essendo imperniato, non si muove, le campate sono identiche, quindi il sistema poi di irrigazione è identico, ma è chiaro che qua abbiamo un carro che deve avanzare frontalmente, non va guidato da nessuno, ha un suo sistema di guida, che sono queste barre che vedete, diciamo, vicino allo stradone. Questa qua, aspetti che mi sposto, eccola qua, questa è la barra di guida, quindi questa macchina segue il solco che in genere oggigiorno le aziende, avendo sistemi GPS sui trattori, fanno, diciamo, uno scavo perfettamente parallelo a quello che poi il canale di alimentazione che andremo a vedere, quindi la macchina segue questa traccia qua, ha un suo sistema di allineamento, quindi è un sistema elettromeccanico a camme che sente, diciamo, la posizione e fa correggere in qualche modo l'avanzamento delle campate, perché poi sembra semplice, però ha tutto un suo sistema di allineamento. La macchina deve essere sempre squadrata, diciamo, rispetto al suo avanzamento, e quindi mantiene in qualche modo quello che è il suo avanzamento. Il cuore poi di tutto questo è quello che noi chiamiamo il pannello, quindi andiamo guardando un po' tutte le varie componentistiche. Questo è il quadro di comando. Il quadro di comando, diciamo, va data la sua alimentazione elettrica. Chiaramente per andare elettricamente noi abbiamo un generatore in questo caso, ma si possono anche creare delle macchine che trascinano un cavo elettrico, quindi possono essere anche completamente elettriche, diciamo, dall'allacciamento Enel. In questo caso qua, per praticità, visto che siamo comunque lontani da centri aziendali e comunque per alimentare la pompa le necessità energetiche sono maggiori, quindi abbiamo un generatore di corrente elettrica, e poi quello che è un po' il pannello, diciamo, che è il pannello di comando. Quindi, diciamo,
attraverso questo sistema, adesso non è l'ultima generazione di pannelli perché appunto la macchina ha già qualche anno, però possiamo impostare tutti i nostri comandi, si può mettere diciamo la percentuale di avanzamento, la quantità di millimetri che vogliamo dare, e poi diciamo tutto quello che vedremo più tardi, che sono, quando accenderemo la macchina, tutte le impostazioni per permettere anche l'irrigazione di precisione. Quindi con questa macchina si può regolare i millimetri, dare un fermo macchina, dire a tot posizione fermati, fermati e torna indietro, oppure fermati e basta. Posso dare appunto tutti i vari comandi necessari al funzionamento, posso anche appunto avere, se ci sono dei problemi, dei codici d'errore e quant'altro. All'interno poi del pannello c'è anche un sistema, poi un modem per il telecontrollo, e quindi diciamo poi dal telefonino oppure da un computer, praticamente da qualsiasi parte del mondo, perché il sistema comunica con un cloud, posso andare a vedere in che posizione è la macchina, quanti millimetri sta irrigando, insomma tutte le varie informazioni, il voltaggio per esempio. Per noi che ci occupiamo di pivot è sempre molto importante la parte elettrica, quindi come sta andando con il voltaggio, la pressione, se ci sono magari dei problemi appunto legati magari alla qualità dell'acqua e quindi delle otturazioni della pompa o cose simili. Quindi anche guardando in quello che è poi il mondo dell'agricoltura 4.0, questi sistemi diciamo la sposano a pieno, e già lo facciamo già da anni, quindi un telecontrollo che permette appunto seduti da remoto di avere già un'idea di quello che può essere successo nell'ambito appunto di un'eventuale problematica, quindi appunto un calo di pressione, un cambiamento del voltaggio e via dicendo, oppure la posizione della macchina e via dicendo. Tanto che anche Valley, lo sviluppo che ci sarà nei prossimi anni, oltre a quello che parleremo più tardi rispetto all'irrigazione di precisione e alla gestione dell'irrigazione di precisione, è anche proprio quello che è il mondo della telemetria di queste macchine, quindi poter avere veramente molte informazioni e ottimizzare quello che poi sono gli interventi rispetto al sistema. Ecco, quindi questo diciamo è l'avanzamento. Poi andando a vedere un po' le componenti del sistema, noi abbiamo, questa è l'elettropompa, quindi si parla in genere di pompe elettriche perché il generatore deve alimentare sia la macchina, quindi i motori elettrici per il funzionamento della macchina, ma anche quella che è la pompa. Quindi qua abbiamo un'elettropompa installata, qua è la sua girante, poi questo è il tubo di mandata, vedete si mette sempre, questo è un sensore di pressione che comunica con il pannello, che serve appunto anche poi per vederlo a pannello o vederlo a telecontrollo, e poi sempre anche un manometro manuale, insomma per verificare appunto che non ci siano problemi di pressione. Questa pompa poi ha il suo pescaggio, quindi va all'interno del fosso di alimentazione. Queste macchine appunto vengono in genere alimentate, possono essere alimentate con una manica e quindi con una pompa esterna e trascinano una tubazione tipo quella dei rotoloni, diciamo, e quindi possono essere alimentati in questo modo. Ma in genere, soprattutto in quella che è nel Veneto, insomma nella zona della pianura, si tende a fare macchine da canale. Quindi diciamo sfruttando quello che sono i fossi aziendali, ovviamente ricontrollando quello che sono le quote, adesso non è poi risezionati, esatto, c'è molta importanza diciamo sui livelli ad esempio, perché non si può lavorare con troppi dislivelli e via dicendo. Vanno messi a modo, va tenuto conto un po' anche della qualità dell'acqua, quindi come vedete anche ci deve essere una buona qualità dell'acqua, e quindi hanno un'alimentazione diciamo di tipo da fosso. Poi per quello che sono il mondo di Ranger, in questo caso è un Ranger che noi chiamiamo center feed, cioè con alimentazione centrale, perché il carro si trova esattamente al centro della macchina, perché diciamo abbiamo due parti speculari, quindi due campate da 60 metri su un lato con lo sbraccio finale, che poi magari spostiamo la ripresa e vi racconto anche dello sbraccio, e dall'altra parte diciamo le stesse campate, in modo tale che si riesce a fare una copertura di circa 300 metri sull'estensione della macchina, però poi ha una corsa di quasi 1200 metri, quindi irrighiamo insomma più di 30 ettari con una sola macchina, e quindi anche una superficie importante.
È vero anche un'altra cosa, cioè si possono anche fare più colture anche senza il sistema VRI, quindi di irrigazione di precisione, ma semplicemente nell'avanzamento della macchina si possono anche fare più colture. Come in questo caso vedete c'è una soia di primo raccolto da questa parte e di là invece abbiamo un mais, quindi si possono anche fare irrigazioni differenziate senza particolari tecnologie, ma semplicemente impostando un programma alla macchina in cui si impostano magari irrigazioni diverse. Ci potremmo trovare con un mais in fioritura con fabbisogni idrici appunto elevati e quindi irrigazioni magari anche da 30 mm, insomma si tende a non superare queste pluviometrie con i pivot, quindi si tende comunque a un'irrigazione frequente con bassi volumi, però insomma un mais in fioritura i 30 mm si fanno, ma magari c'è una soia diciamo in una fase fenologica diciamo ancora bassa diciamo all'inizio e quindi si può anche irrigare magari con 15-20 mm, insomma non occorre sprecarla l'acqua, il nostro obiettivo è appunto di cercare di essere efficienti proprio anche dal punto di vista agronomico. Questo diciamo è un po' la questione diciamo, rispetto a quello che sono le macchine. È chiaro che quando mi chiedono un pivot, un Ranger, sotto pivot, sotto a queste campate noi abbiamo una qualità dell'irrigazione veramente molto elevata. Il nostro problema sono sempre un po' le tare che rimangono fuori, perché è chiaro che un Ranger fa un rettangolo, lui non può iniziare a ruotare e fare cose strane di per sé e quindi diciamo la questione sono le tare. Per affrontare appunto questa problematica qua, anche Vali ha sviluppato diverse tecnologie. Nell'ambito per esempio dei pivot abbiamo le tecnologie corner, dove abbiamo addirittura una campata che si apre a compasso diciamo sugli angoli, quindi adesso con una tecnologia anche molto avanzata, quindi stiamo parlando di una campata che si guida con sistema RTK, GPS RTK come quello dei trattori, quindi segue un percorso in cui lei si chiude diciamo nei punti più stretti e si apre nei punti più ampi con un sistema di valvole per garantire quello che è l'uniformità di distribuzione e riuscire appunto a arrivare anche sempre più a coprire gli angoli. Abbiamo anche altri sistemi Bender per esempio, che diciamo se ci ritroviamo sempre con un pivot magari che non fa un giro completo ma va posizionato in un lato del campo e quindi magari fa 180 gradi, ma potrebbe fare un altro pezzettino di terra e addirittura praticamente le prime campate si fermano, arrivano su una barriera e le campate successive continuano a ruotare proprio per riuscire a prendere anche appunto delle zone che non si potrebbero irrigare con un pivot normale. E quindi diciamo lo sforzo va abbastanza di lì. Quello che è molto interessante invece rispetto al mondo dei Ranger, che non è in questo caso questo modello, ma addirittura è stato sviluppato un sistema che noi chiamiamo Universal, che fondamentalmente può ripercorrere quello che è un percorso di un ippodromo e quindi praticamente può lavorare come un Ranger, quindi ha tutta una sua irrigazione molto simile a quella del Ranger, ma arriva davanti a una barriera, si ferma e lui può pivotare. Quindi al posto di un carro del genere c'è un carro molto più grande che ha ha una piramide praticamente di un pivot sopra il carro e può fare il percorso di un ippodromo. Quindi anche questo tipo di macchine possono, diciamo, anche nel mondo di Ranger appunto si può adattare a forme dei campi magari più ovali, fatte un po' diverse, proprio appunto per riuscire a coprire più che si può, perché appunto l'obiettivo è sempre quello di riuscire a massimizzare la copertura che si riesce a fare nell'ambito dei pivot. Quindi questo diciamo un po' la carrellata diciamo su quello che sono le macchine, poi chiaramente andando nel sito internet e quant'altro si possono andare a vedere i modelli e tutto quanto, però diciamo il cuore di queste macchine è un po' questo. Però oggi come oggi ormai noi diciamo il ferro lo fanno tutti, ormai anche in agricoltura 15 anni fa erano pionieristici quelle aziende che installavano questi sistemi, ma oggi come oggi diciamo anche grazie alla coscienza che c'è rispetto al risparmio idrico e quindi anche le opportunità che ci sono appunto di contributo e quant'altro collegate ai risparmi idrici,
si stanno sviluppando anche su aziende di taglia più piccola rispetto a prima, quindi anche aziende che hanno un appezzamento di 20, 15, 20 ettari iniziano veramente a pensare a un investimento di questo tipo, proprio perché stiamo parlando di bassi consumi, di automazione e di un'elevata qualità di irrigazione e quindi anche di efficienza, quindi diciamo si sta spostando abbastanza il target. Dove stiamo andando? Dove stiamo andando? A parte il VRI che poi vedremo in modo dinamico, quello che stiamo guardando è il mondo, diciamo, poi di quello che è da una parte il telecontrollo, quindi la possibilità sul telefonino di azionare la macchina, di farla partire, di vedere tutti i miei parametri, che ormai è anche abbastanza assodata, quindi diciamo anche che le aziende che hanno 4-5 macchine, loro dal telefonino vedono appunto dove si trovano, cosa stanno facendo. Però non basta, perché appunto per raggiungere quella che è la vera efficienza entra in gioco quello che secondo me è anche il ruolo dell'agronomo, del tecnico agronomo all'interno delle aziende che gestiscono l'irrigazione, accompagnato dagli strumenti, quindi anche noi come Valli adesso abbiamo quello che si chiama Valley Scheduling, per esempio, che è un servizio agronomico proprio per riuscire a gestire dal punto di vista agronomico le culture e anche l'irrigazione di precisione, quindi si fanno dei bilanci idrici, si seguono, diciamo, i fabbisogni delle culture, si seguono le aziende in questo modo. Non basta neanche quello, si sta guardando oltre. Il Pivot, il Ranger sono macchine che stanno qua tutto l'anno. Se voi venite qua a Natale troverete il Ranger qua, non lo portano a casa. Ed è una macchina elettrica, e quindi cosa si può fare? Si può iniziare a pensare di mettere appunto anche sensoristica su questa struttura, diciamo, per avere anche un rilievo di quello che è lo stato della cultura, e quindi diciamo anche l'idea di Valley nel futuro sarà quella di accompagnare queste macchine con dei sensori, dei radiometri, per poter diciamo rilevare dati rispetto a quella che è la cultura. E ancora di più è quello che è la visione verso all'intelligenza artificiale. Abbiamo adesso è stata acquisita una grossa azienda israeliana che già applica l'intelligenza artificiale nelle serre, quindi diciamo la raccolta di dati con sensori, ma anche appunto un sistema di reti neuronali, di computer, diciamo, che imparano cosa stanno leggendo e propongono appunto delle soluzioni. E quindi adesso quest'anno metteremo probabilmente la prima macchina con questo sistema che si chiama Valley Insight, dove addirittura appunto inizieremo a vedere come funziona l'applicazione dell'intelligenza artificiale. Quindi l'agricoltore avrà un'applicazione in cui il pivot sta passando, vede che lo stato vegetativo della cultura, faccio un esempio, dell'ultima campata è più basso, quindi se ne accorge perché sta vedendo magari un indice di vegetazione più basso, e inizia a proporre delle soluzioni, tipo dire: può essere un problema di bassa pressione, magari siamo in una zona in cui ci sono dei dislivelli, l'ultima campata passa in un'area che è più alta e quindi ci può essere un calo di pressione, e l'operatore non se ne accorge, perché non ci se ne accorge, ma si vede una cultura un po' più bassa, un po' più in stress. Il sistema proporrà una soluzione, dirà: vabbè, guarda, forse c'è un problema di bassa pressione, quindi vai a controllare la pompa, prova a verificare queste cose. Anche di più, l'idea appunto è iniziare a fare proprio delle diagnosi in qualche modo anche sulle patologie vegetali e quant'altro. Quello che mi aspetto ovviamente che sarà dura all'inizio, quindi non mi aspetto già tutte risposte, mi aspetto già delle difficoltà, però quello che credo è che comunque insomma il pivot veramente diventerà uno strumento non solo per fare irrigazione, ma appunto anche per aiutare gli agronomi, i tecnici delle aziende proprio a gestire al meglio le culture, perché appunto ormai se i fattori produttivi non vengono veramente utilizzati con efficienza, appunto sempre sia per una questione prima ambientale ma poi di competitività, non vedo un'altra strada. Quindi diciamo la visione di Valli è un po' questa. Ecco, rispetto al VRI ne parleremo magari più tardi, rispetto a quando accenderemo questo tipo di impianto. Non so Lorenzo se hai qualche... Ah, ok, qualche curiosità. Dopodiché, ecco, questa è un po' la questione.
Adesso quello che sto vedendo è anche un'altra cosa. Ormai queste macchine, abbiamo i pannelli che già di base hanno già il sistema di irrigazione di precisione a spicchi oppure diciamo a strisciate, come può essere su un Ranger. Ogni pannello che noi installiamo adesso su un pivot è in grado di base, quindi senza particolari option, quindi qualsiasi agricoltore che si compri un pivot Valley si ritrova che ha la possibilità di irrigare a spicchi, cioè può caricare una mappa di prescrizione preparata appunto magari con un suo tecnico e quant'altro, e caricarla sul pannello e poter irrigare a spicchi. Ecco, questo oppure su un Ranger, diciamo, per zone, magari anche in orticoltura è molto interessante poter irrigare così per zone, senza mettere le valvole come questo impianto qua, perché appunto ormai la tecnologia è in campagna. Il problema grosso è il fatto che un po' non si utilizzi, cioè nel senso che le aziende poi magari presi da tante cose irrigano in modo uniforme, diciamo, quindi sempre omogeneo. Però quindi ecco, il passo in avanti e a mio avviso anche un po' il ruolo che sarà da parte degli agronomi che sono in campagna è proprio di aiutare le aziende a dire cavoli, abbiamo un sistema di irrigazione di precisione in casa e non lo stiamo utilizzando, quindi lo sviluppo, ecco, anche sotto quel punto di vista lì dell'irrigazione di precisione può partire anche da quello che sono le basi, l'ABC. Ho già in casa la macchina. Poi chiaro, se andiamo a parlare di irrigazione poi a settori, bisogna implementare con delle valvole, poi vi racconterò come è fatta questa macchina, quindi è un investimento maggiore, però già anche le macchine base, chiamiamole così, hanno la possibilità di un'irrigazione di precisione di base. Quello che sarà appunto il futuro è, secondo me, provare veramente di iniziare ad utilizzarle e gli operatori la utilizzano, ecco. Ti ringrazio, sei stato chiaro, capito, no, la complessità di queste macchine che ormai qui in Veneto sono abbastanza diffuse. Si notano anche perché appunto non è facile nasconderle e ho colto vari passaggi di grande interesse. Uno, questa tendenza adesso diciamo a realizzare impianti che danno soddisfazione anche alle piccole aziende o a superfici diciamo più ridotte. Sì, allora questo diciamo lo vedo come anche un effetto positivo legato a quelle che sono le misure messe in atto in ambito PSR oppure nell'ambito anche della stessa agricoltura 4.0, incentivare quelle aziende che farebbero magari più fatica da un punto di vista economico a fare un investimento del genere, ma poi vengono veramente ripagate per i risultati, perché anche un pivot che fa anche 15-16 ettari, però diciamo averli automatizzati, averli irrigati bene, avere delle macchine che hanno anche una lunghissima durata, perché noi abbiamo macchine che hanno 30-40 anni, magari si cambia il pannello, si cambiano gli irrigatori, ma la struttura è ancora buona, e quindi anche macchine con un grande ammortamento, e quindi appunto la possibilità un po' per tutti, perché con le stagioni come quest'anno veramente io sto vedendo le aziende provate a irrigare, perché comunque temperature altissime, 35-36 gradi, un'evapotraspirazione appunto delle colture elevata, e il fatto che se non si irriga veramente non si raccoglie. Immaginate adesso, anche girando qua in campagna, si vedono soia di secondo raccolto dopo frumento un po' dappertutto. Sono colture appunto che hanno la necessità di essere irrigate, e quindi anche una piccola azienda avere un sistema di automazione gli permette di seguire la stalla, per esempio, gli permette comunque, oppure anche di aumentare la sua produttività, iniziare a pensare a una coltura orticola, per esempio. Magari un'azienda che ha sempre fatto un ciclo di mais, soia, frumento, magari inizia a immaginare di fare anche un po' di orticoltura e quindi migliorare anche appunto il reddito delle aziende. Sì, assolutamente, quello poi dei secondi raccolti, diciamo, è una prerogativa di questo tipo di impianti o comunque di quelli a pioggia, ma una pioggia dolce come questa, cioè una vera pioggia, non un'aspersione che simula la pioggia, esatto, che eviti diciamo la frustata del getto d'acqua sul terreno nudo, che ci consente di attuare dei secondi raccolti e quindi accompagnarli nella fase più delicata, che è quella della germinazione dell'emergenza, con eventuali irrigazioni, soprattutto perché capitano sempre in periodo ovviamente tardo primaverile estivo, e questa ad esempio è invece una difficoltà con impianti di microirrigazione, perché appunto
l'acqua può trovarsi leggermente più distante da quella che è la linea di semina o addirittura con gli impianti sotterranei di microirrigazione in cui l'acqua difficilmente riesce a salire per capillarità fino alla zona in cui è deposto il seme, o comunque bisogna fare dei ragionamenti e vedere in base al tipo di terreno e quant'altro. Quindi questa è un'altra prerogativa e forse possiamo dire, sottolineare, perché tu l'hai già detto, come questi impianti abbiano una capacità anche di condizionare da un punto di vista microclimatico quello che è la tua cultura. E qui siamo appunto in un settore estensivo, però ricordavi le orticole, vi sono parecchie orticole che gradiscono molto questo tipo di diciamo proprio di abbassamento della temperatura, sono soprattutto i prodotti da foglia che oggigiorno anche in pieno campo tendiamo a portare anche nel periodo estivo, anche se sarebbero più colture primaverili, proprio perché oggi no, sul mercato dobbiamo immettere gli stessi prodotti tutto l'anno.